ragazzi tutto a posto ce la giochiamo a pallone italia marocco si arriva ai 10 ma sei scemo ma scusa non hai visto maracchese espresso ecco la sensazione di deja vu che avevo che cos'è l'amore che vive alla porta alla guarda rompiera che sfoglia senza cosa al saluto riverente del peruviano don dolante che chi nel capo all'ustro della settima volare ai permette signorina sono il re della cantina volteggio tutto crocco sotto i lumi dell'arco di san rocco ma s'appoggi pure volentieri fino all'alba rivida di bruma che ci asciughe e ci consuma che cos'è l'amore è un sasso nella scarpa che punge il passo lento di un bolero con l'ammazzone straniera stringere per finta una strana cavaliera e il rito d'ogni sera perso al caldo dei pua di san susino che cos'è l'amore è la ramona che entra in campo è come una vaiassa colpo grosso dell'amore che la spazza hai tanti occhi di un palo ma pantalui del sicuro scuota la testa da invasata colpo un sesso dell'amica sua fidata hai permette signorina sono il re della cantina cantino nella lingua sottratto nella cucina sono un arco e son buoni se questa è la miseria mi città fu con dignità da re avete visto che gesto atletico nella rosciata si è chiaro quando ho parato il rigore ma ho una responsabilità incredibile eppure con un colpo di reni meraviglioso dai meraviglioso bello bello ma intanto come abbiamo fatto a perdere 10 a 3 fino a quando si ostina a schierare la squadra zona è chiaro che si perde anche il marocco è forte fisicamente non puoi mettere la difesa alta quelli ti infine in contropiede dai direi tira, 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 tira come, come